Michele alzala un po' di più in questo caso alzala un po' di più che ti va già di là al davanti bravo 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 Non sento No, no Out, a casa Via, via, via A casa E quello te lo volevo dire ma No, e Devi dargli tanto, tanto qua Non l'ho neanche visto, non l'ho visto cosa ha fatto Io sì Va bene, ma Tanto lo guardo dopo Poi ha appoggiato la moto sul legno Non sul sasso Io ho il tocco di filo e lo faccio Cazzo Poi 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 a casa anche voi è uguale a lui fine dei giochi basta a posto è stato divertito